vieni Rachel è facilissimo brava brava grande così vai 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 hai visto come ti fa vieni amore è facilissimo ti ho tolto anche il sasso ma era meno tremendo di quanto ho sembrato si infatti è da guardare vai Tony lui se li fa tutta spinta il favorello guarda quella moduli si alzi il minimo guarda se gli dici non fare niente vai va da sola? no è incredibile guarda io sono rimasto albuffinato da quella moduli questo Michele l'altra volta lo diceva diceva questa ritorno chi sei? alla grande? oh bella mette che gli vuoi dire andare? si si è bella l'aspetto è terribile dico no vabbè tu ci vieni la cavo gli altri che passano prima che sbandono non aiuta a chi ti riferisci? si è messa tutta di travezza grazie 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 grazie